E che vi devo dire? Vi devo dire, vedete, che la poesia è qualcosa di sacro, qualcosa di effettivamente che cambia la vita, ma è anche qualcosa che presuppone coerenza, perché la poesia è un amante che non ti divide con nessuno e con niente. A stento la poesia accetta che tu abbia una moglie. Qualche anno fa io conoscevo un collega, una persona splendida che per me era un riferimento. Questa persona scriveva poesie. Poi è andato via, non l'ho visto più. Mi sono rimasto le sue poesie che io ho rilegate e che ho tentato di dargliele perché erano sue. Non le ha accettate. Le ha rifiutate. Io ci sono rimasto male perché ripudiare le proprie poesie vuol dire in qualche modo come ripudiare i propri figli. E questo non è bene. Però io desidero, proprio perché sono bellissime, dirvene qualcuna. E anche con la segreta speranza che questa persona possa vedere questo video, ricordare le proprie poesie, in qualche modo reclamarle ed io sarò contento di dargliele. Scrisse anche ad Antimo la copia esatta, ovvero la prima, della mia raccolta di poesie. Senza di te non avrebbe visto la luce. Quando scrisse questo erano poche poesie, ed è vero. Probabilmente se non era per me queste poesie si sarebbero perse, sarebbero state gettate come carta vecchia, come carta inutile. Però sono bellissime. Guardate che bei versi. Perché, poeta, perché non ti muovi a pietà dei tuoi versi? Perché non vieni a reclamare i tuoi figli? Dove sarò allora, o rosa o canto? Cieli sovrani e terrazze d'infinito, quando il cerchio del sole avrà passato l'alba in questa nuda valle per questa disseccata via, e voi memorie nude flettete i lunghi colli, dolci alfine come brame assopite, di cui non restano che i nastri dietro lunghe scie. Mi cercherete, e dove? Vedete, vediamoci a Charleville. Questa poesia il mio amico la dedicò ad Arthur Rimbaud, o Rimbaud. Il viaggio, e poi seguiremo naufraghi. Le voci che scendono dai cieli, ben dentro ancora la tua lama. C'è un suono d'acqua morta, Arthur, e il salice che grigia, e poi non restano che i versi asciugati dalla vita. In me riverdisce un albero, Arthur, a nuove fronde il male che mi scava. Ascolto al buio e il tempo graffia la mia sete. La stagione degli amori desueti è tempo che torni, che nulla cava dai mesti inviti che immondo balugina. Dietro i fiori del sonno, l'ombra dei tuoi passi, come un ansimar di celie, pendule e sornione. Ora che i miei polsi vi lascio, ora che un occhio, un labbro, un respiro che non lascia requie e dorme sul vostro grembo ancora, albo notte dallo zero alla fine, e cercano grano le vostre lodi da falciare con lo sguardo, come passano lunghe le fauci del tempo con i loro denti aguzzi e i canti. Le mimose.
di schianto irrompono dai tossi inaspettate, traversano le mura dei giardini, degli ossuti roveti, dagli angoli dell'ombra. Ah, mimose, se ciascuno dei vostri fiori fosse almeno un grano di questa riassa febbre, vedrei muovere il fitto abbozzo delle frodi. Ogni giro della sua matassa sul dorso d'uno di quei vostri uccelli svettare, fennititre, raggire. Fuggire come presto s'eclissano le punte delle vostre chiome. Grande poesia, grande poeta che sceglie di essere un piccolo uomo che sceglie del grande denaro che serve a fare una vita grandemente falsa, la vita grandemente falsa che rifiuta le grandi poesie. La poesia che è veramente grande, la vita grandemente falsa, che è falsa. Ma misteri della vita.